chiesto io al dottor Flor di scrivere ai NAS il 12 febbraio, quindi c'è anche corrispondenza che abbiamo anche avvisato i NAS. Nel senso che abbiamo avvisato i NAS il dottor Flor ha scritto ai NAS e ha scritto, vi informo che abbiamo scritto ad AIFA perché c'è sta roba. Risale allo scorso 12 febbraio la comunicazione della Regione ai Carabinieri del NAS per informare della lettera scritta dal Veneto il 3 febbraio ad AIFA. NAS che ora, su incarico della Procura di Perugia, sta indagando su un presunto mediatore per forniture di dosi di vaccino dopo la segnalazione partita dalla Regione Umbria. Il dottor Flor che oggi è andato dai NAS, immagino che sia legato al fatto di Perugia e al fatto che oggi si incontri con i NAS a Treviso e porterà le carte, porterà i nomi di questi signori che io non conosco. Ed è durato 4 ore l'incontro tra il direttore generale della Sanità Veneta, Flor, e il comandante del NAS di Treviso in merito ai contatti della Regione per valutare la possibilità di reperire vaccini sul mercato. Flor, da quanto si apprende, è stato sentito dall'Arma su delega della Procura di Perugia. Ben venga l'operazione che fa Perugia, perché finalmente farà chiarezza. Io auspico che questa verifica fatta tramite i NAS sia profonda e sia anche incisiva. Io sono molto ansioso di vedere l'esito di queste verifiche. Dobbiamo venirne fuori velocemente, dice Zaia, ad un anno dall'inizio della pandemia in Veneto, e per farlo, aggiunge, bisogna vaccinare, e torna a parlare poi di passaporto vaccinale. Credetemi che fra qualche mese qualcuno dirà loro sì e tu no, semplicemente perché alcune comunità saranno vaccinate e altre no. Perdiamo competitività. Vaccinazioni fondamentali in uno scenario nazionale dove, a causa delle varianti, peggiora il rischio epidemico. La situazione nazionale non è per nulla rosea. Io sono molto preoccupato dell'evoluzione della situazione nazionale. Ne ho parlato anche stamattina col collega Bonaccini, noi dovremmo assolutamente fare una prima riunione tra presidenti di regione nelle prossime ore. E penso che sia fondamentale poi prepararsi, perché voglio ricordare che scade il DPCM il 5 marzo.